Salve amici, oggi ci troviamo a Bedelago, in provincia di Treviso, dove tra poco si svolgerà la conferenza organizzata da Madre Vita, un'associazione che da anni svolge un ruolo importante sull'informazione relative al benessere e alla salute. E ovviamente non potevamo mancare a questo evento che raccoglie esperti, medici e personalità del mondo della medicina e della gastronomia. L'associazione si chiama Madre Vita Club ed è nata parecchi anni fa sull'esigenza degli associati di trattare argomenti a loro affini, tipo la salute, il benessere, la cultura e l'amicizia. Da allora noi abbiamo concretizzato queste nostre finalità con conferenze, viaggi in centri termali, abbiamo visitato mostre e avuto conferenze con primari che hanno parlato delle malattie attuali. Oggi ci siamo riuniti per festeggiare il prossimo Natale. Abbiamo così organizzato un aperitivo, un pranzo e abbiamo con noi un ospite particolare, l'Acido Salomone, che gentilmente viene addirittura dalla Sicilia per parlarci della sua terra, per parlarci delle caratteristiche particolari della regione e anche le caratteristiche particolari della sua azienda. Ci mostrerà un video e ci illustrerà alcune particolarità di queste sue attività. Noi gli siamo grati anche perché gentilmente ci offrirà un gentile pensiero che noi tutte sicuramente gradiremo. C'è chiaramente l'aspetto promozione dei miei prodotti, ma lo dico sempre, noi non presentiamo soltanto dei prodotti, noi presentiamo un'immagine della mia terra che è sì una terra bellissima, che ha certamente dei problemi che non passano inosservati, ma che tuttavia sa anche esprimere la cultura e anche il campo dell'arte. Allora io voglio essere per una volta ambasciatore della mia terra. Now the old king is dead, along with the king. One minute I held the key. Next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stand upon pillars of salt and pillars of sand. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field.
Buongiorno amici, oggi ci troviamo a Treviso, la città definita nell'immaginario come la piccola Venezia della terraferma, per questo magnifico connubio tra le costruzioni e il rapporto con l'acqua. Stiamo percorrendo per adesso la via Vittorio Veneto, dove sono situate alcune delle più belle ville di quest'area. Siamo quasi all'ingresso delle mura cittadine che ci porteranno nel cuore della città, il centro di Treviso, con le sue magnifiche opere che insieme scopriremo. Ora infatti come vedete bene siamo all'ingresso della città. Questa è Porta San Tommaso. Venite con noi, andiamo a scoprire questa città. Adesso percorreremo la cinta muraria, o per meglio dire quello del resto della cinta muraria della città, prima di entrare nel centro storico. Come vedete è un posto eccezionale, è suggestivo, veramente unico. Percorso il centro cittadino, adesso ci troviamo a Piazza dei Signori e qui ci fermeremo in un simpatico ed elegante caffè per assaggiare uno degli elementi gastronomici che hanno fatto la storia d'Italia, il tiramisù, che a quanto pare ha origine proprio da questa città. In qualunque parte del mondo sono andato, il tiramisù è conosciuto, come se fosse il dolce più famoso sulla faccia della terra. In realtà lo è. Le origini misconosciute, però sappiamo tutti che è una cosa incredibilmente buona. E tra l'altro incredibilmente semplice da fare. Si può utilizzare delle semplici fruste a mano, delle fruste elettriche, oppure un impastatore come questo qui. È uguale, quello poi fondamentalmente non cambia niente. La prima cosa che andiamo a fare è a montare le chiare, gli albumi, 4 per mezzo chilo di mascarpone. Controllate se è montata bene, ma è a neve ferma, guardate. Vado a sciacquare la frusta e proseguiamo. Vado a mettere 4 tuorli e 4 cucchiai di zucchero. Vedete, ora si sta tenendo un po' la regola del 4 uova, quindi 4 albumi, 4 tuorli e 4 cucchiai di zucchero. Lo zucchero, vi piace un pochino più zuccheroso, aggiungete e potete togliere. Ora andiamo a far montare in modo bello spumoso. Mentre i tuorli stanno montando, andiamo a lavorare il mascarpone. Che vuol dire lavorare? Ad ammorbidirlo leggermente. Ecco qua, vedete com'è diventata spumosa, è cambiato completamente il colore, da quel bell'arancio forte è diventato un giallino estremamente tenue. Ora piano piano cominciamo a incorporare il mascarpone nella montata di tuorli. Quando siete sicuri di avere una crema bella liscia, cominciamo a incorporare anche i bianchi, gli albumi montati. Una cosa importante, qui abbiamo 2 strutture che sono completamente diverse. Ammorbidiamo questa crema con un pochino degli albumi montati. E qui lo potete fare anche in modo energico, non c'è bisogno di fare dal basso verso l'alto. Piano piano che fate questo lavoro lo sentite anche proprio
quando la toccate comincia ad avere leggerezza questa crema, ed è quello che noi dobbiamo ottenere, la leggerezza. Vedete? Un lavoro poi senza apparentemente, è un lavoro semplice. Dobbiamo montare i porri, dobbiamo montare gli albumi e poi mischiamo tutto insieme. È di una semplicità estrema. Ora abbiamo la crema pronta. Per mia praticità, e questa non è una cosa assolutamente che serve, trasferisco tutta la crema in una sac à poche. Metto una bocchetta molto ampia e comincio a mettere la crema. Ora che cosa possiamo fare? Andare direttamente a montare il dolce oppure lasciarla riposare un attimino in frigo, non la lasciate fuori. E ora passiamo al montaggio. Prima cosa da fare, il caffè. Scelte, anche qui, un'enormità. Caffè espresso, caffè solubile, caffè della macchinetta, quello che vi pare. Dipende anche da quanto volete sentire il sapore intenso. Io preferisco avere dei caffè espresso, quindi bello forte. Ce ne metto normalmente, considerate per 4 persone, un caffè a persona, via, più o meno come quantità, poi non è che verrà assorbito tutto. Il caffè è tiepido, mi raccomando, non deve essere bollente, altrimenti si rischia di rovinare la crema. Se volete lo potete anche allungare un po' con l'acqua, Se non ci sono bambini e se è di vostro gusto, aggiungete il marsala. Io non lo amo tantissimo nel tiramisù e ne metto appena un cucchiaio al massimo. Mescolo. Ora farò una mini versione di tiramisù, ma ovviamente voi fate le dimensioni che preferite. Savoiardi, 1, 2, fine, e andate a metterle sulla base. Ora andiamo a mettere la crema. Non lesinate, Ora qui è una piccola variazione, ma è gusto personale. Gocce di cioccolata, solo se volete. C'è qualcuno mette anche la polvere di cacao, ma io trovo che renda poi tutto un po' troppo pastoso. Senza poi esagerare, Mettete quanto ne volete, insomma. Allora, ora andiamo nella direzione opposta di come abbiamo messo i primi savoiardi. Allora, a questo punto, spazio alla vostra fantasia, riccioli, ciuffi, cose, eccetera, quello che volete. Potete lasciarla anche in questo modo. Io ora quello che andrò a fare è quello di farla diventare tutta pari. Paletta, e poi con un minimo di calma la faccio diventare pari. Non vi preoccupate, anche se si vedono leggermente i savoiardi, perché tanto poi sopra andremo a mettere il cacao amaro, Anche questa non è assolutamente una cosa obbligatoria, ma secondo me ci sta bene. Ora in frigo. Un'ora? Mezz'ora? 20 minuti? Mangiatelo subito? Come volete. Una cosa, se mettetelo, questo non l'ho detto prima, ma è importante. Il cacao, se lo lasciate nel frigo per diverso tempo, non lo mettete, che altrimenti si addensa e non diventa buono. Lo mettete proprio all'ultimo momento. Buon appetito! May it be